Violento incendio sulle alture di Cogoleto, in fiamme decine di ettari di bosco, sfollate nella notte 47 persone, disagi al traffico sulla A10, emergenza rientrata in mattinata, prosegue la bonifica. Botta e risposta tra Comune e ASL 4 sul futuro dell'ospedale di Sestri Levante. Il sindaco Ghio punta il dito sui 3 piani vuoti, mentre l'azienda rassicura il potenziamento è ben definito e sarà realizzato. Luci e ombre nel disegno di legge regionale sul riordino delle aree protette della Liguria, l'analisi di Federparchi. Bene la valorizzazione delle aree protette, meno bene la riduzione dei confini. Roma sia all'altezza della sua storia e affronti la sfida epocale dell'accoglienza. Così il Papa stamani nella visita al Campidoglio. Francesco è stato ricevuto dal sindaco Virginia Raggi. Cosa ci chiede il Signore? È la domanda che fa da sfondo alla visita pastorale. Lo ha detto Monsignor Tanasini aprendo la serie di incontri con le comunità di Santa Margherita, San Michele di Pagana e Portofino. Una giornata all'insegna dei valori dello sport. L'ufficio diocesano per la pastorale sportiva ha coinvolto 3 pullman di appassionati di pallavolo per il match di Serie A tra Milano e Perugia. Buongiorno a tutti, ben ritrovati con la nostra informazione. Dunque, come avete sentito dalla notte scorsa, un vasto incendio è divampato sulle alture di Cogoleto. La situazione è rimasta critica per buona parte della mattinata, con ripercussioni sia sulle persone che sulla viabilità. Ma per sapere com'è la situazione in questo momento ci colleghiamo con il sindaco di Cogoleto, Mauro Cavelli. Buongiorno. Buongiorno a lei. Dunque, intanto l'aggiornamento. Com'è la situazione in questo momento? Ma in questo momento sta procedendo l'operazione di bonifica del territorio, sarà una cosa abbastanza lunga perché coinvolge parecchi ettari di terreno e questa è la cosa la fase più delicata per evitare che si vadano ad attivare nuovi focolai. Sul luogo dell'incendio c'è a presidiare il vice sindaco con la struttura Marina Costa, con la struttura della protezione civile, naturalmente con tanti volontari e con i vigili del fuoco. Naturalmente questa operazione va verificata puntualmente onde evitare che si possano propagare poi piccoli focolai e quindi determinare altre difficoltà reali, cosa che si è verificato questa notte in maniera particolare. Ecco, il vento sta soffiando ancora forte? Ma il vento, diciamo che dal punto di vista dell'operatività, essendosi alzati i Canadair, parebbe diminuito, cioè, quindi questo dovrebbe agevolare teoricamente anche gli spegnimenti di focolai che si sono venuti a determinare. Naturalmente non siamo ancora a livello zero perché insomma, il vento, come ben si sa, avrà ancora qualche ora di vita, almeno da quello che sono le previsioni. Ecco, la situazione più preoccupante è stata quella ovviamente per le persone. Gli sfollati, 47, dicevamo questa notte, attualmente hanno potuto rientrare nelle loro abitazioni? Sì, stanno facendo piano piano rientro nelle loro abitazioni, come lo stanno facendo tutti quelli che hanno scelto di andare da parenti, amici, conoscenti, che praticamente li hanno reso disponibili le loro abitazioni e non hanno utilizzato la struttura pubblica che era a disposizione insieme a vitto e bevande calde dei cittadini di Cogoleto. Devo dire vero che in questa operazione durante la notte abbiamo avuto anche la solidarietà del sindaco di Varazze che ci ha assentito, se fosse stato il caso, di utilizzare il suo palazzetto dello sport. Questa è un'ottima cosa e anche l'ATP che ha reso disponibili i mezzi nel caso avessero dovuto verificarsi dei trasbordi o dei trasferimenti. Questo è importante perché dimostra che poi il mondo è solidale, non è così cattivo come qualcuno tende a farci immaginare. Avete optato per la chiusura delle scuole per oggi, per la giornata di domani? Certamente. Avete già preso provvedimenti? No, stanno valutando in questi momenti se la struttura che era quella dedicata all'evacuazione sia in condizioni di poter essere utilizzata domani mattina. Io auspico che questa cosa sia possibile, anche perché le persone, sono 47 adulti che stanno dentro una struttura di bambini, hanno necessità di fare le pulizie, insomma, di sistemare le cose, certo, e di riproporla come era all'inizio della storia. Dicevamo, c'è stata la chiusura dell'autostrada A10 in entrambi i sensi di marcia, attualmente la riapertura in un solo senso di marcia, corretto? Sì, a me questo hanno detto, ho notizie che mi arrivano di rimbalzo dalla società autostrade, certo, quindi penso che questa operazione si stia facendo anche perché
Il problema dell'autostrada è dovuto al fatto che il fuoco questa notte ha saltato sull'autostrada e ha anche bruciato, mi dicono, alcune strutture antirumore, e naturalmente questa operazione ha fatto sì che poi l'incendio si propagasse al di sotto della città di Cogoleto, quindi non solo nelle alture, ma è arrivato fino al mare. Ecco, questo è il dato. Cioè questa notte sono bruciate 2 palme, quindi è arrivato proprio in passeggiata l'incendio. Sì, quindi è davvero una cosa mai vista probabilmente, nel senso di queste proporzioni. Ma diciamo che il problema è questo, cioè tendenzialmente gli incendi si immaginano nelle alture ma non in mezzo alle case. In questo contesto ha toccato in maniera particolare un quartiere dove vivono quasi 800 persone e poi nella parte bassa altre 1000 più o meno tra via Gioiello, via Torino e Macetti e quant'altro. Naturalmente quando si toccano le case il problema diventa più preoccupante, perché se i fronti in un bosco possono essere lasciati camminare teoricamente, anche se brucia un albero, qualcuno dice non è un problema, ma qua se brucia una vita il problema diventa molto serio. Non è casuale che le 2 case siano bruciate, senza feriti per fortuna. Fortunatamente non ci sono stati feriti, ma pesanti danni, dicevamo, alle infrastrutture autostradali e anche alle abitazioni. Ecco, Certo. mi segnalano che al momento comunque l'autostrada è riaperta in entrambi i sensi di marcia, anche se evidentemente con quelle che possono essere le difficoltà del caso. È difficile evidentemente ricostruire le cause di quanto è accaduto. Ma penso che i vigili del fuoco, che sono operatori straordinari, e con i carabinieri forestali un'indagine approfondita la faranno. Cioè, io sono di quelli che teorizza che da solo la roba non si incendia, quindi è una causa strutturale o è qualcuno che naturalmente ha fatto qualcosa che non doveva fare. Grazie Sindaco e buon lavoro allora. Prego, buon lavoro a voi, buona giornata, arrivederci. E ricordiamo che resta in vigore per tutta la giornata di oggi, anche se la situazione è destinata a rientrare progressivamente, l'avviso per vento forte emesso dalla Protezione Civile regionale. Le raffiche di burrasca da nord e nord-est hanno toccato punte di 140 km/h, come riportato dalla centralina ARPAL al lago di Giacopiane. Intanto la neve è tornata ad imbiancare le vette della Val d'Aveto. Il rapido passaggio perturbato di questa notte e il contestuale abbassamento delle temperature ha fatto cadere i fiocchi bianchi che hanno ricoperto i tetti di Rocca d'Aveto, il prato della Cipolla e la vetta del Monte Bue. Qui la colonnina di mercurio questa mattina è scesa a -6. Nel corso della mattinata le nuvole hanno lasciato il posto al cielo sereno, si protrae il periodo di assenza di precipitazioni. Per vedere la pioggia si dovrà probabilmente aspettare la prima settimana del mese di aprile. E ora occupiamoci della situazione della sanità ed in particolare del riordino della ASL 4 Chiavarese. Abbiamo affrontato il tema nel corso della nostra trasmissione direttamente andata in onda su Telepace in diretta ieri sera, con un botta risposta anche a distanza tra il sindaco di Sestri Levante Valentina Ghio e l'assessore regionale alla sanità Sonia Viale, che ha toccato insieme a noi diversi punti sul tema sanità. Sentiamo. Ancora un botta e risposta tra Comune e ASL sul futuro dell'ospedale di Sestri Levante. La sindaca Ghio punta il dito sui 3 piani rimasti vuoti e manifesta dubbi sul piano regionale di sviluppo del nosocomio. Le parole possono essere anche condivisibili, il potenziamento della riabilitazione, dei servizi diagnostici dell'ospedale del territorio, ma anche nel piano non è contenuta una riga rispetto agli incrementi di risorse necessari per attuare questi potenziamenti. Arriva in diretta TV la risposta dell'assessore regionale Viale. Un ospedale non si riempie, dice, ma si valutano gli spazi in base alle necessità del territorio. Viale rassicura poi sull'impegno della regione. Perché non è che si improvvisano i processi amministrativi, ci sono alcuni processi che vengono fatti dagli uffici, magari non sono conosciuti, ma sono fatti, e se adesso siamo pronti a partire con i lavori è perché c'è a monte un impegno forte della ASL di mesi. Sul potenziamento dell'ospedale di Sestri Levante arrivano garanzie anche dalla direttrice generale della ASL 4. Siamo assolutamente pronti a tranquillizzare tutti che il mandato dell'ospedale di Sestri Levante è un mandato importante, è un mandato forte e verrà realizzato nei tempi necessari. Si tratta di un percorso di riorganizzazione articolato che, dovendo dare risposta a bisogni di salute complessi, non si realizza in un giorno. La riorganizzazione ospedaliera va nella direzione auspicata tempo fa dal Comitato Assistenza Malati Tigullio, che per bocca del suo presidente invita anche Rapallo a condividere sino in fondo il cammino intrapreso.
bisognerebbe che fosse il sindaco di Rapallo fosse altrettanto lungimirante come è stata la Ghio, che poi ha lasciato andare, non si è messa di traverso. Quello di Rapallo dovrebbe fare in modo che questa riorganizzazione sia completa. Pareggia a 6.928.000 euro il bilancio previsionale 2019 del Comune di Cogorno. Il documento contabile è stato approvato ieri sera nel corso della seduta del Consiglio Comunale. Le entrate correnti nel 2019 ammontano a 4.600.000 euro. Le voci più significative restano l'IMU, 1.270.000 euro, l'addizionale IRPEF, che resta invariata, e la Tari, 950.000 euro, che va a pareggiare i costi di gestione con una raccolta differenziata arrivata al 68%. Per quanto riguarda le uscite, nel triennio 2019-2021 sono previsti 1.100.000 euro circa di investimenti, di cui 676.000 solo nel 2019. Tutti i servizi per i cittadini sono stati confermati. È un bilancio sano, nonostante abbia visto confermato il taglio dei trasferimenti dallo Stato, che ha inciso in maniera significativa sulla gestione delle spese correnti, ha spiegato l'assessore al bilancio Sergio Segalerba. Un'altra attività importante sarà svolta dall'Ufficio Tributi per il recupero dell'evasione tributaria, che nel 2019 si stima ammontare a circa 115.000 euro tra IMU e Tari. L'amministrazione, anche per il triennio 2019-2021, non prevede l'accensione di alcun mutuo. Oggi è prevista in Regione la prima discussione sul disegno di legge di riordino delle aree protette della Liguria. Le associazioni ambientaliste sono fortemente critiche. Federparchi Liguria promuove la legge per alcuni aspetti, ma chiede di rivederne altri. La richiesta, avanzata comunque in maniera unanime, è quella di concedere altro tempo per poter approfondire i temi considerati più delicati. Bene la gestione organica di tutte le aree protette della Liguria, la promozione dei prodotti agricoli, la possibilità di accedere in via prioritaria ai fondi europei e nazionali. Meno bene la riduzione del territorio dei parchi. Si può riassumere così l'analisi di Federparchi circa il disegno di legge regionale sulla rivisitazione delle aree protette della Liguria, che oggi inizia il suo iter in Consiglio regionale. L'organismo di rappresentanza dei parchi liguri approva in particolare 3 aspetti. Innanzitutto il riconoscimento di un unico sistema regionale delle aree protette della Liguria, il che non lede l'autonomia gestionale ma va nella direzione di una maggiore organicità nelle scelte strategiche. C'è poi un altro aspetto, caro soprattutto agli operatori economici presenti all'interno dei parchi, la valorizzazione dei prodotti tipici locali attraverso la promozione del mercato estero, ovvero il commercio online con il marchio del parco di appartenenza, però valore aggiunto di non poco conto. Infine, ma non meno importante, la possibilità di accedere in via prioritaria ai finanziamenti europei e nazionali concessi ai parchi, ai comuni che ne fanno parte e agli operatori che lavorano nel territorio protetto. Questi dunque gli aspetti positivi. Fra quelli discutibili invece per Federparchi c'è al primo posto la riduzione dei territori protetti e se da un lato c'è discrepanza fra i numeri, c'è chi dice che la riduzione sarebbe di 1.000 ettari, chi invece sostiene sia ancora meno, di sicuro ci sono le conseguenze di tale taglio, ovvero una più difficoltosa gestione delle problematiche che più stanno a cuore a chi il parco lo vive e lo abita. I confini delle aree protette, spiega Roberto Costa, presidente di Federparchi Liguria, devono tenere conto della manutenzione della rete sentieristica che per sua natura non può avere confini decisi a tavolino e degli spostamenti della fauna selvatica, per la quale spesso sono necessarie azioni di contenimento. Posto che le aree parco devono essere contigue fra loro e non frammentate, occorre considerare, conclude, che c'è un motivo se i confini sono previsti nel piano del parco, strumento amministrativo che si aggiorna ogni 10 anni. L'ipotesi di definire i confini dei parchi per legge, insomma, per Federparchi deve poter ammettere un margine di flessibilità che possa soggiacere alle volontà espresse dalle comunità locali. Non si temano la bontà e la carità, esse sono creative e generano una società pacifica, capace di moltiplicare le forze, di affrontare i problemi con serietà e con meno ansia, con maggiore dignità e rispetto per ciascuno e di aprirsi a nuove occasioni di sviluppo. Lo ha detto Papa Francesco, che questa mattina è stato ricevuto in Campidoglio dal sindaco della capitale Virginia Raggi. Una visita pastorale da vescovo di Roma. Papa Bergoglio ha ringraziato tutti per l'accoglienza.
Ha espresso personalmente il proprio grazie per la collaborazione prestata dalle autorità cittadine a quelle della Santa Sede in occasione del Giubileo straordinario della Misericordia, così come per la celebrazione di altri eventi ecclesiali. Al termine del suo discorso, Francesco ha ribadito che la Santa Sede desidera collaborare sempre più e meglio per il bene della città, al servizio di tutti, specialmente dei più poveri e svantaggiati, per la cultura dell'incontro e per un'ecologia integrale. Formulo i migliori auspici affinché tutti si sentano pienamente coinvolti per raggiungere questo obiettivo, per confermare con la chiarezza delle idee e la forza della testimonianza quotidiana le migliori tradizioni di Roma e la sua missione, e perché questo favorisca una rinascita morale e spirituale della città. Questo è l'augurio di Francesco, che ha affidato alla protezione di Maria Salus Populi Romani e dei santi patroni Pietro e Paolo. Con la liturgia della parola, che è stata animata dai cori di tutte le comunità parrocchiali dell'ambito, è iniziata la visita pastorale di Monsignor Tanasini alle parrocchie di Santa Margherita, San Michele di Pagana e Portofino. Monsignor Tanasini trascorrerà qui 2 settimane intense. Oggi pomeriggio sarà a San Lorenzo della Costa per incontri personali con i fedeli e per la Santa Messa alle 17. Vediamo. In un clima di famiglia si è aperta la visita pastorale di Monsignor Alberto Tanasini alle comunità dell'ambito di Santa Margherita Ligure, San Michele di Pagana e Portofino, 7 parrocchie radunate per accogliere il pastore della diocesi. Nella liturgia della parola il vescovo ha sottolineato lo scopo della visita pastorale. Cercare insieme le strade per essere comunità cristiana che obbedisce al suo Signore e desidera vivere più intensamente la propria vita di fede, di speranza, di carità. Tutti gli incontri che farò e ai quali parteciperete vogliono essere questo. Oggi cosa ci chiede il Signore? Il programma è ricco e articolato. In questi prossimi giorni il Vescovo sarà un po' nelle diverse parrocchie ogni giorno, celebrerà la messa feriale e nel pomeriggio chi ha piacere, desiderio così di un colloquio, di un incontro con lui, basta che lo segnali ai parroci e organizziamo. 2 gli appuntamenti che esulano dal contesto strettamente ecclesiale. Venerdì 29 marzo alle 21 al Cinema Centrale un dibattito aperto a tutti sul senso della fede oggi nella comunità. Domenica 31 marzo alle 15 l'incontro con il mondo del lavoro e gli operatori turistici. Ci mettono anche un po' curiosità perché desideriamo incontrare davvero più possibile tutti, ma nel senso che chiunque si possa sentire davvero a casa sua, ecco, in quei momenti. Il chiamato è il battezzato, in quanto battezzato tutti siamo chiamati, quindi tutti si devono sentire coinvolti. Il primo coinvolgimento è il dono della preghiera che ciascuno di noi può vivere singolarmente o anche all'interno della comunità, quindi quel noi rientra dentro la comunità, quindi tutti siamo coinvolti a partecipare al cammino della visita pastorale. Alla liturgia della parola è seguito un momento di festa nei locali parrocchiali. Ci accostiamo con lo spirito di famiglia, vorrei sottolineare proprio quello che ha detto il Vescovo questa sera a noi, dicendo che è proprio questo lo spirito giusto, ci siamo preparati così. Sia per i canti e per tutto il resto. Allora io spero che insomma si possa uscire, si possa concludere questa visita pastorale con ancora più voglia di tirarsi sulle maniche, sia i giovani sia anche i meno giovani, e direi che insomma abbiamo cominciato bene, secondo me. Per la nostra consueta pagina internazionale andiamo sul sito Vatican News. Ieri sera è stato presentato il volume La Chiesa in Cina, un futuro da scrivere, a cura di padre Antonio Spadaro. L'incontro è stato un momento di riflessione sui rapporti fra la Santa Sede e la Cina, soprattutto alla luce dell'accordo provvisorio tra le due parti, ritenuto da Monsignor Claudio Maria Celli il punto di partenza di un cammino verso la normalizzazione della vita della Chiesa in Cina. Un percorso che guarda al futuro, come ha sottolineato Monsignor Celli, spiegando come per avere un futuro da scrivere nel cammino della Chiesa in Cina bisogna avere consapevolezza delle radici del dialogo. Per scrivere il futuro dunque non si deve dimenticare il passato, ed è per questo che Monsignor Celli ha attinto ai ricordi personali menzionando la sua esperienza con la Cina durante il pontificato di Giovanni Paolo II.
La cronaca: i carabinieri hanno dato esecuzione ad un ordine di arresto emesso dal Tribunale di Padova nei confronti di un pluripregiudicato 47enne di Napoli. L'uomo, che si trovava agli arresti domiciliari in una comunità terapeutica a Chiavari, deve scontare una pena di quasi 4 anni di reclusione per reati contro la persona ed il patrimonio, associazione a delinquere, spaccio di sostanze stupefacenti e porto abusivo di armi. Arrestato è stato associato presso la casa di reclusione di Chiavari. Ora la rassegna stampa, poi le altre notizie e i servizi. Avvenire titola: clima avvelenato, le emissioni di CO2 cresciute anche nel 2018, l'Agenzia per l'Energia dice che Cina e India aumentano l'uso del carbone, gli Stati Uniti non tagliano e in Mozambico si contano ancora le distruzioni della recente alluvione. A Loreto, folla per Papa Francesco che firma l'esortazione apostolica post-sinodale, quella sui giovani. Nella Casa dei Giovani il Papa rilancia il ruolo della famiglia. Basilicata a destra, Movimento 5 Stelle nuovo colpo, bar di governatore, il PD va giù, accuse a Zingaretti. E dopo il terremoto stop alla raccolta delle macerie, le Marche sono nel caos, il consorzio incaricato dalla polizia del cratere del sisma appunto di 3 anni fa un passo indietro, si verifichi l'eventuale presenza di amianto. Salvini ora frena su rami italiano, ma entrando all'interno di Avvenire andiamo a vedere il nuovo record di emissioni di CO2, l'anidride carbonica immessa in atmosfera per produrre energia è aumentata addirittura dell'1,7% nel 2018, l'Unione Europea ha tagliato ma gli Stati Uniti no, i principali responsabili sono Cina e India che bruciano sempre più carbone e intanto il Mozambico è in ginocchio, bimbo alla luce su un albero, oltre 1.700.000 persone colpite dalle alluvioni della regione, qui serve tutto. In Zimbabwe la speranza dal parto anomalo di Anesu, Dio è con noi, dicono. Il secolo XIX apre con la fotonotizia sulla città con il miglior meteo d'Italia, Imperia, che ora ha una sfida: sfruttare il clima per fermare la crisi. Per la politica, governo, Salvini si muove per una nuova lista a destra, il vicepresidente ha un fronte comune con la Meloni per le europee, Di Maio manda un messaggio all'alleato, ora serve un chiarimento. Battisti confessa 4 omicidi, era una guerra, chiedo scusa, l'ex terrorista ora ammette, ma le famiglie dicono ormai un po' tardi. Da Santa Margherita Ligure lascia la maggioranza la consigliera Pinamonti, che ora ha l'opposizione con il gruppo di Iolanda Pastine, e poi da Sestri Levante, doccia fredda, il nuovo ospedale è soltanto un'idea. Ieri sopralluogo della sindaca appunto all'ospedale di Sestri Levante, reparti svuotati, niente nuovi servizi, l'ospedale del futuro resta sulla carta. E anche insieme a lei il consigliere regionale Luca Garibaldi del PD, che dice si investe solo per spostare quello che c'è. Risponde la direttrice dell'ASL 4 Chiavarese, posizione strumentale, riorganizzare ai suoi tempi. Ancora dal secolo XIX il Suegno sistemato sulla Chiatta, ora viaggio finale verso Genova, ieri le operazioni di sollevamento durate 4 ore e intanto si scopre sempre nei fondali di Rapallo un altro relitto, appartiene molto probabilmente al Locarno, questa pala di timone che è stata ritrovata sui fondali. Il Locarno, un piroscafo che fece naufragio nel 1961 andandosi a incagliare sugli scogli della città. La scoperta durante i lavori di livellamento dei fondali alterati dalla mareggiata dell'ottobre scorso. Gli aggiornamenti, andiamo in redazione da Andrea Capitani. Grazie Emanuela, buongiorno a tutti. La cronaca, perché in questi minuti i vigili del fuoco del distaccamento di Chiavari stanno intervenendo a Cicagna per un incendio che ha interessato un garage. L'allarme è scattato poco dopo le 11, le squadre sono ancora sul posto, coadiuvate dai volontari della Croce Rossa di Cicagna. Questa mattina invece i pompieri chiavaresi sono intervenuti a Santa Vittoria di Libiola, a Sestri Levante, per un albero pericolante che rischiava di cadere. L'intervento pochi minuti prima delle 9. È stato poi identificato e denunciato per furto con destrezza l'autore appunto del furto messo a segno nei giorni scorsi all'interno dell'ospedale di Sestri Levante. Si tratta di un uomo di 57 anni già conosciuto alle forze dell'ordine. Il ladro si è impossessato di un borsello contenente documenti e la somma di 100 euro di proprietà di un'infermiera che, accortasi del fatto, ha sporto denuncia ai militari che hanno avviato le indagini. È tutta la linea.
Grazie, siamo allo sport. Per la scherma, medaglia di bronzo per Andrea Vittoria Rizzi alle finali del campionato universitario statunitense che si sono svolte a Cleveland in Ohio. L'atleta della Chiavari Scherma vi ha partecipato come portacolori della St. John's University di New York, dove è stata ingaggiata grazie ad una borsa di studio. Un'altra bella notizia per la Chiavari Scherma è arrivata dalla Cina, dove Giacomo Falcini, a seguito della squadra assoluta di spada femminile impegnata per la prova di Coppa del Mondo valida per le prossime qualifiche alle Olimpiadi di Tokyo 2020, è stato convocato dalla Federazione Italiana Scherma come maestro accompagnatore dello staff azzurro. L'Italia, con in squadra Mara Navarria, è giunta terza. A Vercelli, infine, in questo fine settimana erano di scena gli interregionali categoria GPG Liguria Piemonte. I migliori risultati per la Chiavari Scherma sono stati il terzo posto nella categoria bambine fioretto femminile con Aglaia Tassano, classe 2008, e l'ottavo posto della sua compagna di squadra Chiara Bavestrello, categoria giovanissime spada femminile, classe 2007. Per il secondo anno l'Ufficio Pastorale dello Sport della Diocesi ha organizzato una trasferta per assistere ad una partita di Serie A di pallavolo. La meta è stata Busto Arsizio, dove i partecipanti hanno potuto assistere al match tra Milano e Perugia. Nella volontà degli organizzatori, condividere una giornata all'insegna dello sport, nei suoi valori sia agonistici sia formativi per la persona. Un'intera giornata dedicata allo sport in tutti i suoi aspetti. 3 pullman sono partiti dal Tigullio per assistere alla partita di campionato di Serie A di pallavolo tra Power Volley Milano e Sir Safety Perugia, che si disputava a Busto Arsizio. Al mattino è stato possibile assistere agli allenamenti di rifinitura sotto la direzione del coach della formazione lombarda Andrea Gianni, disponibile a scambiare qualche parere con la comitiva ligure e anche scattare qualche selfie. L'importante è fare sport. La cosa più importante, ripeto sempre, che chi fa sport si deve divertire. Il risultato è una conseguenza del divertimento e chiaramente anche del lavoro, però uno si deve divertire. Il clima di cordialità si è vissuto anche sugli spalti tra i dirigenti delle due squadre. La cosa importante di queste cose è che mi veniva in mente prima un'immagine, no? Tu ci hai chiesto se potevamo fare questa cosa insieme. La fanno anche i pugili, no? E di solito i pugili la fanno così e noi invece la facciamo dandoci una mano, e quindi adesso lascio a te la parola, ma questo è lo spirito del nostro sport. Il nostro è veramente uno sport, è un'isola felice. Stasera ci saranno ragazzini, famiglie, in tutto un campionato non c'è stato un episodio di violenza, di questo siamo molto orgogliosi. Per la cronaca più strettamente sportiva, il Milano ha battuto il Perugia per 3-2 al tie break, al termine di una gara ad alto livello che ha coinvolto ed entusiasmato il pubblico presente, anche quello proveniente dal Tigullio. Vedi fare delle cose stratosferiche con una naturalezza incredibile, che le rendono quasi semplici, no? Per loro sembra tutto semplice. Io guardo questi gesti tecnici, questi salti, dietro c'è lavoro, dietro c'è tecnica, dietro c'è fisico, eccetera. Sono contento soprattutto perché regaliamo a questi ragazzi una giornata di sport, di vedere delle squadre di alto livello che magari nel nostro territorio in questo momento non ci sono, anche se in passato le abbiamo avuto, e poi possono stare anche un po', passare una giornata un po' insieme, fare un po', come dire, gruppo, comunità, anche con le altre squadre che magari sono abituati più a giocare contro invece che magari condividere qualcosa insieme. Le interviste saranno proposte nella nostra trasmissione Si può dare di più, in onda questa sera a partire dalle 21:10. Prima di concludere, una notizia di servizio: prova dell'udito gratis al Centro Medico Riabilitativo di Casarza Ligure. Domani sarà possibile sottoporsi ad una prova audiometrica gratuita effettuata dai tecnici di Exaudio. Gli interessati devono prenotare l'appuntamento al numero 0185 466728. Terminiamo così questa edizione di Tigullio Oggi. La prossima andrà in onda alle 19:15. Trovate tutte le notizie aggiornate sul nostro sito teleradiopace.com e al canale 187 Telepace News. Grazie per averci seguito, buon pomeriggio a tutti.